Vai, vediamo questo pesto incredibile, forza! Vai, ragiona poco e facci vedere il pesto alla genovese. Vediamo che trocolaio vuffa in America. Questo è l'americano della scia, si scherza poco, c'è il resto. Allora, tanto per principiare il prezzemolo non si mette dentro il pesto alla genovese. Ciuh, ciuh, se tu vai a Genova, ti prendi anche tu la braga. Poi bollito, se bollisca il rosso. Sì, sai che fa questo dico? Via, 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 non ci siamo. Se io mincio male, io te lo dico, tu pigli le mani e ne grugno. Vai, e ora gli abbollito e che gli fa? Lo mette in questa ciotola di gatto. Quanti, questo è un dentista, lui nel passatempo fra un dente e l'altro fa il pesto alla genovese. Poi, gratta il limone, non credo proprio ci vavi il limone. La scorza di limone, non credo, non credo la ci vavi, per nulla proprio, vada. Te tu ti sta imbrogliando, te lo dico io, con un'altra ricetta forse. Vedete che la limonata devo fare in America. Va bene, vai, forza, limonino, magari non ci sta neanche male, però io non credo ci vavi. Non voglio dire una cazzama. Poi, si mette tutto in frullatore, già, ti ho sbagliato, perché se si chiama pesto va pestato, l'immortaio, e non in frullatore, se no si chiama frullato, prima del principiare. Olio Hastrol, perché a Genova si usa l'olio Hastrol per fare il vero pesto alla genovese. Vedete che specialità, ragazzi. Che specialità è la maiala visuma. Gli è anche soddisfatto, gli è contento. Lui pensa di fare un bel lavoro. Dice, io so farlo perché sono stato a Genova, ma l'ho detto, si fa così, si fa così. Ah, parmigiano, parmigiano, reggiano. Questi ci siamo, ci andrebbe anche il peorino sardo, mi pare. Ora spiega come fa a funzionare il frullatore. Filaci il braccio dentro e schiacci il bottone, osso, si guarda che succede. A me con questo mi sembra ogni cosa all'infuori del parmigiano reggiano, poi mi sbaglierò. Vai, riborda, da ultimo diventa una broda, odesti, che gli è, che gli è questa broda, osso? Ma pinoli, poi non ce li ha messi, l'aglio, manca di ogni ossa. Gli ha messo il prezzemolo, il limone, non si sa perché, e una vasolina di formaggio marcio. Ma la lascia fare, cambia mestiere, osso, cambia mestiere, da letta. Vai, riborda, ora brucia il frullatore, osso. Senti i pulsi bruciati, sei bruciato ogni ossa, l'ha fatto nata. Intanto lo metti in questa ciotolina. Guarda il colorino, bottino, gli ha preso, eh? Uguale, guarda, uguale a quello di Genova, proprio identico, proprio. Ma quale delizioso, osso, fa cacare, mi via. No, ma il che c'entra, il coso di viaggio, che gli ha, per congerangene. Ma è il lavoro, osso. Via, forza, facci vedere chi gli ha fatto, eh, il dado star vegetale. Vai, tu sai, tu sei bravo, facci vedere. Ma la pasta, non tu l'ha fatta? Chi te ne fa di pisto, se tu ci hai fatto la pasta? Vai, sì, pizza, sta buono, va, la pizza, lascia fare ogni ossa, cambia mestiere. Vai, butta via ogni ossa.